E' un po' di euforia Qualche bottigliette di vino Avanti, adesso Mi hai con... Mi hai con... Eccolo qua E' un po' difficile Avvicinati un po' dai E' grosso No, gira Così Ok? Ok Questo è il tuo Grazie a voi Grazie, applauso Adesso Vito Giuffrida Eccolo qua Eccolo qua Il disco lanccio Prego Vito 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 Rosso Posso? Applauso Applauso Grazie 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 Antonio Belligoi Antonio Antonio Grande Antonio Prima del diploma Prima del diploma Di foto Questa la metto su Facebook Grazie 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 Marziano Marzia Questa la metto su Facebook Hai Mark Eccolo qua Grande Mark Tronista Grazie Marco Tronista Tronista Che simpatico Questa la manda a Maria Il grande calciatore Luigi Luigi Ecco qua Grazie Luigi Grazie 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 Da Gressan Vicino a Osta Facciamo delle foto In serie Vicino Ci stiamo Metti la dritta Che si vede bene Così La Daniela fa da sponda Si è vero Fa un po' ridere Guardate Ci mettono tutti di là Ci sono messo a qualcuno Con casualità Complimenti Grazie Un applauso Un applauso E Leonardo Giornal di Chiara Giornal di Chiara Andato via Ah è andato via